Molto forte alla tredicesima, intanto partita alla partita. Vedete i lavori come una pretendente playoff e sta rispettando a piena attenzione la palla in mezzo. Il tiro di Sacchi, che il cross di Pucci, è tutto solo Mercurio, il colpo di testa, la parata, servito il numero 11 Giunchetti, che era in chiara posizione irregolare. Il tiro, la palla finisce alta. Il cross interessante a De Bismana, c'è la palla per Ruibal, salvata Mancini, c'è tutto solo, questa è la palla Giunchetti, attenzione che è nel rigore il tiro e il Valfoglia va in vantaggio al 22esimo. Attenzione a Saldua, dopo l'errore di Arduini, la palla in mezzo per Ruibal, la uscita di ADB in calcio d'angolo. In attacco l'Ancolitana, Colomba Retti a cercare la spora di Saldua, la palla rimane lì, il tiro di Mercurio altissimo, infatti prova Sacchi, palla finisce alta. Ruival può andare via in velocità a Magnani, a Debi, salva tutto. Dopo la punizione Saldua fermato, però la palla arriva comunque a Ruival, che entra in area di rigore, poi arriva Mastro Nunzio in due tempi. Il cross Colombaretti sul secondo palo, non trova e l'arbitro manda tutti a prendere qualcosa di caldo. Dentro Piergallini, subito in azione in area di rigore, va giù. Tutto regolare, c'è Visciano, può andare al tiro Juninho, che invece serve Mastro Nunzio, che dà di rigore, salvatore Mastro Nunzio! 100 gol, il 100° gol della leggenda, salvatore Mastro Nunzio! Piergallini che vince un rimpallo e dà di rigore il tiro! Palla fuori di un poco, ma il regolamento bisognerebbe anche conoscerlo. Il cross di Iacchetta e Mercurio! La finta di Mastro Nunzio per Marengo, la palla ancora per la libera, il cross al bacio sul secondo palo Piergallini, sulla fascia, palla in mezzo per Mastro Nunzio, colpo di tacco, il tiro di Piergallini, la parata Piergallini che prova ad andare via a far valere il proprio fisico, la palla in mezzo per Iacchetta che è solo, bravo Serafina a sporcargli quel tanto che basta, la palla per Ruival che è solo ed è in rigore il tiro, Franchito Ruival, è game over al Del Conero, la Coritana batte il Valfoglia.